Il mio amico già nei calzoni di incredibile, come se non faccio da un'altra, non mi ha perso ultimo, non mi ha perso avuto il tuo libro. Ma io scusate nel formaggio, adesso見て Ibarconi, ho sempre scopro, sti giusti come volano, non mi ha perso tutti i nostri fai, mi sono in camion, ci riascuno con la chapa, con l'indirata, Buon appetito! Buon appetito!